Per noi Gemona costituisce un momento particolare non solo come raggruppamento e evento alpino, ma perché in sera chiude anche 50 anni da quel terribile momento del terremoto 76, dove l'organizzazione ANA ha potuto portare in quelle zone 10 cantieri. In uno di questi, il cantiere 10, i nostri alpini trevigiani si sono prodigati per circa 2 mesi. 400 le penne nere che dalla sezione di Treviso accorsero nel Friuli sconvolto dall'Orcolat, un anno drammatico quello del 76, ma anche di ricostruzione. Purtroppo a distanza di 50 anni tanti di loro non potranno essere presenti per ragioni anagrafiche, ma comunque la sezione di Gemona che ha organizzato il tutto ci darà delle medaglie ricordo da consegnare a coloro i quali appunto hanno lavorato in quei momenti. Ecco. Ma per sancire quel legame profondo di sacrificio e gratitudine ci sarà un filo diretto tra la Marca e la città simbolo della rinascita post-terremoto, un vero e proprio treno della memoria. Domenica da Treviso verso le ore 6 partirà un treno storico con una capienza massima di 250 persone e che raggiungerà Gemona verso le 8:30. E chiaramente il treno poi consentirà il ritorno a Treviso a partire dalle 17. È un treno messo a disposizione, organizzato sempre dalla sezione ANA di Gemona, gratuito. L'unico obbligo è quello di registrarsi presso la sezione di Gemona. Migliaia gli alpini trevigiani attesi per la Triveneta, qualcuno è già partito a piedi come da Preganziol, ma Treviso sarà presente in massa anche per un cruciale passaggio di consegne. Riceveremo quella che viene chiamata la stecca, quindi il passaggio di consegne tra la sezione di Gemona e la nostra, che il prossimo anno ospiterà qui a Treviso il raduno del Triveneto. Per la quale state già lavorando, Certamente non sì. può che essere così. Assolutamente, so già un paio d'anni che lavoriamo in questo senso.